Montagnana, città sospesa tra presente e passato, ricca di storia, cultura e tradizioni. Tesoro racchiuso da una possente e austera cinta muraria, quasi a monito che il tempo non abbia a modificarla. I preziosi palazzi, i castelli, le chiese, il Duomo ne fanno testimonianza del suo antico splendore. Per festeggiare la fine del dominio da parte del terribile Zelino III da Romano, fu istituito nel 1366, per volontà dei Carraresi, signori di Padova, un palio, festa popolare tra le più tipiche e diffuse in epoca medievale. Montagnana, nel primo fine settimana di settembre, ripercorre e fa rivivere, immersi in un'incomparabile atmosfera, quei momenti tragici il sabato sera, riproponendo la grande battaglia avvenuta nel 1242. Scontri armati, assalti ed un nutrito gruppo di arcieri che al comando di Ezzelino, con frecce infuocate, mettono a ferro e fuoco la città. La domenica, invece, il borgo si veste a festa, animato da un ricco mercatino medievale, giullari e saltimbanchi, musici e sbandieratori. Con lo spirito del palio, i 10 comuni dell'antica Skuldascia rivivono sfide oramai perse nel tempo. Il podestà e la sua corte, dame e nobili, guerrieri e cavalieri, abati e popolani, musici e sbandieratori percorrono tutti insieme in un sontuoso corteo le vie cittadine per recarsi nel vallo adiacente la Rocca, naturale teatro di emozionanti sfide tra cavalieri. Davanti alla Suprema Corte e giudicati da 12 sapienti, i cavalieri daranno corpo ad uno spettacolo vibrante ed emozionante. L'entusiasmo e il tifo delle migliaia di spettatori esploderà al termine della gara, quando uno dei 10 sfidanti si aggiudicherà il prezioso drappo. Primo, Canale di Sodornia, secondo Castelvallo, terzo, di Milano Montagnana che disputerà l'Italia in Quasi per incanto, il sole allunga le ombre e dipinge le mura di rosso. Le grida di gioia si fanno sempre più flebili e lontane. Il silenzio torna a regnare sovrano. Il tempo si ferma ancora una volta.